A Sendit oggi parliamo del vento, e cioè come stimarlo e quindi come correggere il tiro, ma senza strumentazione. Eh sì, parliamo del vento perché il vento è sicuramente uno dei fattori più difficili, diciamo così, da stimare e da correggere, soprattutto senza strumentazione. Ovviamente quando andiamo a effettuare tiri a lunga distanza, in presenza di vento, la difficoltà sta appunto nel riuscire a stimare quale sia effettivamente la sua direzione, la sua intensità per poter correggere quindi il tiro e andare a bersaglio. Ovviamente esistono delle strumentazioni molto sofisticate ma anche molto costose che facilitano di molto questo lavoro, ma noi oggi lo faremo senza strumentazione. Quindi fra pochissimo mi trasferirò virtualmente in poligono, dico virtualmente perché io in verità ci sono già stato, ma voi vedrete la sessione di tiro che ho effettuato e sotto ovviamente sentirete la mia voce che vi spiegherà un po' tutto quello che succede. Dicevo appunto mi trasferirò virtualmente in poligono dove andremo a fare appunto dei tiri a 600 yard, quindi 550 metri presso il poligono Long Range Shooting di Roma, e andremo a colpire questo bersaglio qui, questa piastra balistica da 20 cm che sono a quella distanza poco più di un MOA. Ovviamente il nostro compito sarà andarla a colpire diciamo più centralmente possibile. Gli impatti già li potete vedere perché io le vernicio le piastre prima di andare a effettuare i tiri, appunto per evidenziare poi i colpi e poterli un po' anche analizzare. Quindi come vedete sono abbastanza centrali, calcolando appunto la distanza di tiro. Vediamo quale attrezzatura andremo ad utilizzare. Quindi la carabina, parliamo della Sabatti Tactical Evo versione America in 308, l'ottica, la Vector Optics Continental 530x56 in FFP, quindi in primo piano focale, il bipiede di tipo tattico in carbonio ma è un clone cinese, quindi una versione diciamo economica, piccola sandbag posteriore marca Vattela a Pesca, munizione assolutamente commerciale, ovviamente 308 Winchester HPBT 175 grani. Come protezione dell'udito utilizzerò le cuffie, l'ultimo modello della Isodune, le Defi Slim, che sono una versione appunto molto stretta e compatta, molto comoda quindi per quanto riguarda i tiri da sdraiato, soprattutto in appoggio sulla pala della carabina. Utilizzerò queste anziché gli auricolari elettronici sempre della Isodune che avete visto in una delle mie ultime recensioni, proprio perché la voglio provare. Invece per potervi mostrare gli impatti sul steel target utilizzerò lo spotter in versione super compatta della Vector Optics. Sto parlando del Paragon 927x56 ED Ultra Short, appunto perché è compattissimo, quello che vedete qui. E sul nostro Paragon Ultra Short andrò a montare un telefono cellulare che utilizzerò appunto come telecamera per mezzo di questo fantastico accessorio della Celestron, appunto il Celestron XY, appunto un accessorio studiato apposta per poter agganciare a binocoli, cannocchiali, telescopi i nostri cellulari, poterli utilizzare come telecamera, molto molto comodo. L'attrezzatura è tutta qui, nessuno strumento per poter rilevare la velocità del vento. Andiamo in poligono e vediamo che succede. Allora, eccoci alla linea di tiro del Long Range Shooting di Roma. La freccia verde che lampeggia indica appunto la posizione dei bersagli a 550 metri, ossia 600 yard. Io sparerò sul numero 1. Ecco, ho messo questa foto appunto per farvi vedere qual è il setup generale, diciamo, l'attrezzatura che avete visto prima, che vi ho illustrato prima. Qui la vedete appunto nella mia sessione di tiro, quindi ho usato lo spotter ultra compatto della Vector Optics appunto per fare le riprese e riprendere il target nel momento che veniva colpito, e il resto dell'attrezzatura ve l'ho già illustrata, e quindi adesso andiamo a vedere i tiri e vi spiego un po' come funziona la gestione del vento.
Allora, nelle prossime immagini, quelle dove si vede il target, diciamo, che devo colpire, noterete che il vento è abbastanza forte, si distingue anche dal fatto che il miraggio tende a scorrere velocemente verso sinistra. Il vento di questa sessione di tiro l'ho stimato sugli 8 km orari, con direzione di arrivo diciamo 90 gradi, quindi rispetto alla mia posizione, quindi diciamo da destra, in modo molto angolato, abbastanza teso, con piccole variazioni. Qua mi sto preparando al tiro, ho già stimato il vento, come dicevo si stima utilizzando dei riferimenti visivi, che in questo caso sono sia le bandiere che sono presenti in questo poligono, ma soprattutto il miraggio e il movimento dell'erba, cosa che vedrete molto meglio nei fotogrammi appresso, dove si vede appunto il bersaglio che viene colpito. Vediamo qua che ci dice il cazzo. Aspetta, sto preparando proprio per video live. Vedete benissimo dall'immagine il miraggio, appunto questo disturbo dell'immagine che dà l'impressione di scorrere verso sinistra velocemente. Questo è un forte indicatore della direzione del vento e della sua intensità. Ora, le voci che avete sentito, che sentirete diciamo intorno a me, sono ovviamente altri shooters che stavano eseguendo la loro sessione di tiro. Come dicevo, il miraggio, quindi quel disturbo che vedete dell'aria calda, che diciamo si comporta ovviamente in base al vento presente, quindi lo vediamo scorrere verso sinistra, e in base a quanto è inclinato e quanto velocemente scorre ci fornisce, se lo si sa interpretare, ovviamente un'indicazione abbastanza precisa di quale sia l'intensità e la direzione del vento, e soprattutto ci dà l'intensità e la direzione del vento all'altezza del nostro bersaglio. Se lo misurassi con un anemometro lì dove sono io, probabilmente potrebbe non essere lo stesso che invece si trova dove è il bersaglio, che è quello che ci interessa. In questo mio secondo tiro è interessante notare che si intravede anche la scia del proiettile, se guardate bene in Con alto. questo va con me. Ho capito? È una production, ecco. Sì, ho capito. Io vedo che quelli che fanno i punteggi alti sparano con carabine. Sentite anche nel microfono il vento, se guardate dietro i teli verdi che sono diciamo di strutture che sono lì presenti, si vede molto bene quanto ondeggino. Questo è diciamo indicativo appunto di quanto fosse intenso il vento. Vabbè, però Avete sentito il Dan sotto, che è appunto il target che è stato colpito. Però io Ovviamente anche la posizione di tiro, il trigger control sono cose molto importanti affinché il tiro vada a buon segno. Riuscire a stimare il vento tramite appunto le bandiere, il movimento dell'erba, il miraggio, sono tutte cose che vi verranno insegnate se frequentate un corso di tiro a lunga distanza di primo livello. È una cosa che io sempre consiglio, perché si imparano appunto tutte queste cose che sono le basi, i fondamentali appunto, per poter poi eseguire dei tiri in totale autonomia, anche senza utilizzare sofisticate e costose attrezzature. Ora vado ad eseguire un altro tiro, se fate attenzione riuscirete a sentire di nuovo il Dan in lontananza. l'importante è quello. Poi devi vedere come ti fa la rosata. certo, Te la certo. uno. È a posto. Piano piano.
sì, però sono partito che... Ecco, volevo farvi notare, se guardate sempre i teli dietro, vi renderete conto quanto il vento sia in questo momento invece un po' calato. Quindi le condizioni del vento non sono sempre stabili, tendono a cambiare. Bisogna quindi sempre utilizzare appunto i riferimenti visivi sul campo in base a dove spariamo, quindi foglie degli alberi, erba, miraggio, quello che abbiamo a disposizione, le bandiere, per capire appunto l'intensità in quel momento che facciamo lo sparo e quindi non affidarsi a quella che abbiamo misurato magari all'inizio. Ora in questa inquadratura che segue vedrete che io stringerò un po' lo zoom dello spotter. Si vedrà l'erba che invece si trova molto prima del target e da quella si può anche stimare appunto l'intensità e la direzione del vento in quel momento. Ecco, adesso la potete vedere. Vento che appunto era un po' cambiato e questo si nota anche dal miraggio che adesso sembra salire un po' più verticalmente rispetto a prima. Hai visto? Vabbè, vediamo, dai. Vediamo. Mo te la levi quella, non mi sa. Ed eccomi rientrato dalla sessione virtuale di tiro e come avete visto insomma il nostro gong l'abbiamo colpito nonostante ci fosse un vento diciamo abbastanza fastidioso sia per intensità che per variabilità non eccessiva, però devo dire che ogni tanto calava un po', ogni tanto aumentava. Miraggio che però come avete visto seppur molto fastidioso è anche molto utile per poter stimare appunto quale sia l'intensità del vento all'altezza del nostro target. Io spero che abbiate trovato l'argomento interessante. Se vi è piaciuto il video, come sempre mi raccomando mettete un like, è un grosso aiuto per portare avanti diciamo così il lavoro che faccio con il mio canale. Se non siete iscritti mi raccomando iscrivetevi, anche questo è un modo che a voi non costa nulla di aiutarmi e come sempre noi ci vediamo sempre qua su Send It.